Negli anni della crisi la riduzione della spesa delle famiglie per l'odontoiatria è stata oltre il 30%. Questo comporta che molte persone non hanno più accesso ai nostri studi, comporta trascurare la prevenzione, che è un fattore fondamentale, e quindi aggravare poi i problemi da risolvere in futuro. I dati che abbiamo ci dicono che circa il 4% degli italiani si è recato almeno una volta all'estero per fare delle cure odontoiatriche, ma siamo altrettanto convinti, e i dati ce lo confermano, che di questo 4% meno del 50% è soddisfatto delle cure che ha ricevuto. Ciò avviene in primo luogo perché vengono concentrati in pochi giorni delle cure che invece necessitano una giusta tempistica biologica per la guarigione dei tessuti, perché soprattutto non si ha la certezza sui materiali utilizzati e sulle condizioni di questi studi odontoiatrici all'estero. È chiaro che i costi in alcuni paesi dell'Unione Europea, soprattutto in quelli recentemente entrati, tipo Romania, Bulgaria, eccetera, sono molto più ridotti rispetto a quelli praticati in Italia, perché il costo della vita è circa il 50% rispetto a noi. Però, come dicevo prima, ci sono delle condizioni che devono essere assolutamente rispettate perché la cura possa essere eseguita con la qualità, non dico pari, ma perlomeno che si avvicini a quella italiana. Noi chiediamo al Ministero dell'Economia che venga aumentata la detraibilità delle cure odontoiatriche. Oggi è consentito detrarre le spese per i rifacimenti degli immobili o per i mobili fino al 50%, le cure odontoiatriche si detraggono solo al 19% e anche questa percentuale è messa in dubbio dalla legge di stabilità. Naturalmente, perché i cittadini siano invogliati, devono avere anche la possibilità di detrarre di più le cure. Inoltre siamo disponibili a rivedere un accordo sull'odontoiatria sociale perché le fasce meno abbienti possano accedere ai nostri studi con delle tariffe calmierate e al tempo stesso a fare una campagna di prevenzione nelle scuole distribuendo il materiale che il Ministero ha messo a disposizione. Il nostro punto di vista è che quando dietro questi supermercati del dente ci sono solo logiche commerciali, non ci potrà essere una cura che abbia una qualità e una durata nel tempo. È fondamentale il rapporto che si instaura col proprio dentista, un rapporto di fiducia che negli anni consente di mantenere in buono stato di salute la propria bocca. Come sappiamo 58.000 odontoiatri sono il doppio rispetto al rapporto ideale che l'Organizzazione Mondiale di Sanità prevede e quindi questo comporta sicuramente un problema di pletora e di numero eccessivo di odontoiatri. Chiediamo una programmazione europea dell'accesso all'università in maniera anche da evitare i continui spostamenti verso le università straniere e la distrazione di capitali italiani verso altri paesi. È un altro grave fenomeno tutto italiano, si calcola che siano circa 15.000 gli studi odontoiatrici abusivi nel nostro paese. Chiediamo naturalmente prima di tutto un inasprimento delle sanzioni e la confisca dei beni per chi esercita in modo abusivo la professione e per i prestanome che lo consentono. In secondo luogo abbiamo iniziato una campagna di comunicazione rivolta alla popolazione che nei prossimi mesi raggiungerà in modo capillare tutte le modalità di diffusione, quindi stampa locale, televisioni eccetera, in maniera da far comprendere ancora di più alla popolazione i rischi e i pericoli che le cure da un abusivo comportano. Un dentista abusivo oggi rischia una sanzione che se concordata si aggira attorno a 500 euro, quindi è una pura sanzione irrisoria. Il vero deterrente sarebbe appunto la confisca dei beni che hanno un costo notevolissimo per esercitare l'odontoiatria, compreso l'immobile dove questo si esercita.